Ogni notte ritorna, puoi cercarla in qualche bar, domandare ciao che fai, insieme a lei, ma da quando ci sei tu, tutto questo non c'è più. Acqua azzurra, acqua chiara. Come ti chiami? Giorgia. E quanti anni hai? Sette. E cosa ti ricorda, un po' il mare? Sì. Questo ragazzo è una mia ragazza, si divertiva a giocare con me. Ma un giorno disse, vado in città. E lo diceva, mentre piangeva. Io gli domando, amico, non sei contento? Vai finalmente a stare in città. Jacopo Sulis, quanti anni? Dieci. Dove vivi? A Biella. E come hai capito a un certo punto che potevi cantare, che cantavi bene, che eri intonato? Chi te l'ha detto? I miei genitori a scuola. E come hai capito a un certo punto che potevi cantare. Grazie.